FOLPE SOLITARIA CHIAMA BOVE 1 FOLPE SOLITARIA CHIAMA BOVE 1 PASSO QUI BOVE 1 CHI SEI? PASSO QUI FOLPE SOLITARIA COSA TU FARE? PASSO T'ASCOLTO PERCHE PASSO ALLORA PREGO ASCOLTARE QUESTO VADI MORTANCI TU ADESTO A FIODORE MIGLOTTA MA FREGHI SEPRE MA CHE CELLAI GOMMEN MOTA MA FACCIO VADA IO ACCOATTI LO SO CHE QUARCHE LA SI ALACCIO IL SOSSO CHE SE NASCONDE DASTE PARTI MA GIURO SU FARCAU CHE SI RACCHIAPPO LO TRINCIO GLI FACCIO UN COSO DASTE PORTATA AVETE CAPITO? ALLO ALLO ISSI PETIT CANAR ROUGE CHIAMA BOVE 1 ECUTE SEI IN ASCOLTO BOVE 1 PASSO PRONTO QUI BOVE 1 SEI IN ASCOLTO MA CHE PARLI FRANCESE PASSO WI JE SUI DE MONTECARLO IL PRINCIPATO DI MONACO PASSO, JE SUI ALBER, LE FRÈ, IL FRATELO DI CAROLINE PASSO TU VATTELE, LEVETETE MEZZO MA DO VAI? E DO VAI? VADO SU IN TERAZZA PER SINTONIZZARME CON I CINESI ALMENO ANCHESI DO LO CAPISCO QUELLO LUNCO NON RISCHIO DE BECCARE PER LAGIA, LUNCO NON RISCHIO AO NON T'ARRABBIÀ CHE TE FA MALA LA PRESSIONE E IO VADO IN TERAZZA PER FAMMALA ABBASSÀ PARLO COI CINESI, SO UN MIARTO DE PERSONE EDUCATE MIGA SON LASSI A LACCI E ZOZZI QUELLI A CHI MA RIPOSA BLANCA, A CHI MA RIPOSA BLANCA CHIERO ABBLAR CON BOVE UNO BOVE UNO, CHIERO ABBLAR CONTIGO ESCUCIA, PASSO BOVE UNO, ESTASI D'ASCOLTO, PASSO ASCOLTO E PASSO MUI BIEN, ENTONSE ESCUCIA ESTO MA LIMORTACCI DUA ACHE CILTI SON TOTCIONE